I ceci, mettiti lì, ora preghiamo tutti insieme questo gentilissimo Dio falegnane che ci permette di vivere nel comfort di mobili a basso costo Non mi piace questa posizione, mi metterò di qua Fa molto parrocchio Tu sei il Capitan Findus, mi dà una carezza di troppo Ora, vando alle ciance, silenzio e preghiamo tutti insieme Odino con la valle